Per me tutte non succede niente Dai, è andata la cazza e fiate i soldi Oh, t'ho visto, dirvi voi Amma di questa roba, è una bomba È una bomba, corri vittor Ma che cazzo sono questo? L'ho ammazzo, per poter sfogliare Tutto sta a vedere il Padre Eterno che poi le fa Ma ha portato via la madre Ma pure la fia no Non la reggo un'altra botta Non ti porta via nessuno Non pensi a dare le medicine che gli devi dare Non ti porta via nessuno Ma lì c'ha solo a me Sì, non l'aiuto io, ma chi l'aiuta? Io so solo che è matto E secondo me sbaglio a portartelo dietro Te sei nuova al cantiere Lascia schizioni che sei nuova Oh, che è sta cacciarata? Ma questo chi è? Un altro coglione come te? Mi chiedo quanto può durare Oh, e quanto può durare? Dura, guardate che dura Ma perché lì? Ma che c'è manca? Dipende, vittor A te te basta quello che c'avevo? Avevi cominciato a fare Io non voglio che te fai Oh, hai capito? Non voglio Ammazza come un cane Dammi tutto quello che c'è in casa No, non si è staccato Dai!